il tuo anno possiamo dirlo possiamo dirlo non lo so non mi piace tanto il mio anno perché vorrei che fossero tutti gli anni uguali quindi diciamo che è un anno è un anno fortunato diciamo che sono un po scaramantico quindi speriamo in altri anni fortunati come questo esatto speriamo in tanti anni tantissimi anni fortunati però quest'anno però quest'anno è stato molto fortunato